Bello a tutti, buono, noi sono Arce e benvenuti in questo nuovo troll della domenica. Io sono in vanici già e mi volevo scusare con voi se settimana scorsa non ho portato il troll, ma ho avuto dei problemi molto, molto importanti. Questi sono stati ovvero che non ho fatto in tempo per i cittadini. Però però non ditelo in giro, non ditelo in giro che non ho fatto in tempo, non so come... Ragazzi, lasciate subito un mi piace e vi dico una cosa molto importante. Oggi voglio cercare di portare un troll vecchio stile, provare a mettere i cartelli e cose del genere. Quindi niente, io direi di provare subito con qualcuno a caso. Quindi ragazzi, andrei da tipo... Tac, Lion23, vediamo... Oh, Lion23 in partita, ciao Lion23. Oh, che ha preso danno il bomber, ha preso danno, ha preso danno, ha preso danno il bomber. Occhio, Lion... Oh, ho, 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 ho. Ha preso danno, ha preso danno. Non c'è Marci Lezzo, ok. Un Marci fan scrive zoccolone. Ok, questo non riesco più a prenderlo. Attenzione, va che knockback... Va che knockback che prende? Va che knockback che prende Lion23. Uh, quasi lo buttavo giù, quasi lo buttavo giù. Ciao, Lion23, tutto bene? Oh, occhio che vai giù, occhio che vai giù. No, no, Lion23, no. Lo riportiamo qua, raga, lo riportiamo qua. TP, IR, IR, Lion23. Lion23 è uno di noi, raga. È uno di noi, ragazzi. Lion23 è uno di noi. No, dov'è? Dov'è Lion23, raga? Eccolo qua, Lion23 è tornato. È tornato di nuovo, Lion23 è tornato di nuovo, Lion23. Dov'è? Non da l'è? No, raga. Bulacca, ma da Marci, trovami per piacere. Ti amo, Marci. Mewtwo? Mewtwo? Gli hacker non li voglio. Smettetela. Sto male, piango con gli ha... Raga! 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 Abbiamo trovato... Chiaccai, Lion? Sto male. Raga, c'è destrao che crede che Lion abbia le hunk. Sto malissimo. Poi c'è questo che si chiama Mewtwo. Smettetela a quella del leone. Ma che sta dicendo, raga? Che sta dicendo? Marci, pulso come NowPenguin. Come NoPenguing. Grande, l'hai scritto proprio giusto, eh. Allora, questi qui non capisco cosa stiamo facendo. Io, io tipperei, raga. Madonna, tippiamo qua tipo Mewtwo. Vediamo, tippiii... Mewtwo? Mewtwo, raga, c'è davvero! C'è davvero! Ah, ce l'ho scritto! È premium, raga! È premium, raga, è premium, è premium! Oh, non prendo il lockback. Oh! Aspetta, forse mi devo... Ah, no. L'ha preso, l'ha preso, l'ha preso. Oddio, raga, sto malissimo. Facciamogli il ponte, facciamogli il ponte, facciamogli il ponte, tipo. Facciamogli il ponte, vieni, vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua. Ti faccio proprio la stradina proprio tattica. Io sono Mewtwo in incredibile. Raga, questo è paziente. Guarda, togliamo il sotto. Qualcuno mi sta colpendo. Raga, un collasso! Aspetta, raga. Andiamo da Ryan. Di nuovo e tippiamo il Mewtwo. Tp, come che era? Aspetta, tp, tipo... Ecco, la Y-20, secondo me, è ancora in partita. Ok, tippiamo qua. Tippiamo qua. Facciamo tp, iar, Mewtwo. Eccolo qua. Ecco! Ma c'è la skin di Buzz Lightyear, raga! Ok. L'ha ucciso! L'ha ucciso! Sospitato di non... Bu... Raga, bu, mi ha scritto Mewtwo. Ok. Guarda che scende, guarda che scende. Oh, Mewtwo! No, Mewtwo, che cosa mi combini mai? Ok, l'abbiamo salvato, raga. L'abbiamo salvato. Aspetta, aspetta, raga. Alice è stato sguidato di avanti i knock. Oh, è tornato su, raga. Attenzione, raga. Ma non prendeva knockback sto qua, eh? Sembra un po'... Un po'... Mmm. È tornato su, Dark... No, raga. Raga, è un hacker pesantissimo sto qua, eh? È un hacker pesantissimo sto qua. Vai, ragazzi, non prende knockback. Non prende knock... Mangia mentre spada, ma che cazzo? Ok, l'ha ucciso, l'ha ucciso. Aspetta, io lo voglio riportare qua. Darkblog... Si stanno pestando, raga, si stanno pestando. Non gli piace dare un hit, Darkblog... Aspetta, facciamo una cosa del genere, tipo... Allora, facciamo così, raga. Facciamo una cosa del genere. Leni Mewtwo. Ah, l'ha ucciso, l'ha ucciso Darkblog. Ah, no, no. Ragazzi Mew sta trollando What the fuck Raga fermi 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 facciamo tper Dark blood Dark blood l'abbiamo portato qua Ok no Torni qua adesso voglio vedere se le hack veramente Voglio vedere se le hack veramente bomber Andiamo se le hack Guardate guardate Grandissimo dark blood Grande dark blood dove è andato Dove è andato dark blood raga è tornato su E poi è andato giù Ditto in chiuro scrive Aspetta raga dark No è uscito raga l'ha chiccato per fly L'ha chiccato per fly l'ha chiccato giustamente Ha ragione helper Mewtwo moderati Mewtwo moderati Non trovate Sto malissimo Oddio Aspetta io voglio riportare dark coso qua Dark blood qua Chi è madamarci Oh raga lo trolliamo così Dico tipo sono io No non gli scrivo niente raga Non gli scrivo niente raga Li mettiamo H sfere H sfere 166 10 Non so che sta ragà Ok no l'abbiamo creata L'abbiamo creata raga L'abbiamo creata Allora adesso facciamo una cosa Gli diamo le enderpearl Gli diamo le enderpearl Raga ciao proprio Raga ciao proprio Allora vai Gli abbiamo dato le enderpearl Oddio Ma che fa Ma che fa raga È riuscito a uscire raga Come ha fatto a uscire Raga è uscito Raga è uscito Mewtwo schiena No no raga questo No raga No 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 raga No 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 Questo ha fatto qualcosa Che non poteva fare What the fuck Andiamo io ancora un po' Mewtwo supera tutto Ricordatevi Abbiate paura di me What Ragazzi questo usa tipo il glitch E riesce a uscire È uscito raga È uscito Come fa No raga no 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 Preferisco ne Gigi Gli gas scrive uno No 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 La buttata No non ci credo raga Ma che cavolo sta facendo Sto Mewtwo raga Ma cosa Abbiate paura È impazzito È raga è impazzito Mewtwo non sai nulla In confronto di Gigi gas Attenzione Qua partono i dissing Raga Partono i dissing Pesanti No raga io sto malissimo Raga io sto malissimo Questo lo vuole killare Con la pala Ok No ha ucciso Mewtwo raga È tornato qua raga È tornato qua Aspetta facciamo così In the sea In the sea In the sea Facciamo lion E gli togliamo tutto quello che ha E gli togliamo tutto quello che ha Ok Gli togliamo tutto quello che ha Perfetto Vai Mewtwo torna qua Mewtwo torna qua Ti ridò la pala Ti ridò la pala Ti ridò la pala E così Olè Olè raga Gli odiamo tipo di 40 per 40 secondi Vai salta Sto volando Grazie alla mia forza superumana Erobrino sta trollando raga Ma non trolla me C'è che erobrino No raga Mi hai dato in mente un'idea School Erobrine Erobrine No raga No raga No raga Voi non avete proprio idea Di cosa voglio fare io Adesso li piazziamo tipo La cosa qua La testa qua Li la piazziamo tipo No è uscito raga È uscito raga È uscito Mewtwo È uscito Mewtwo Non puoi ti parti da me No raga è uscito È uscito raga No Player not found No raga no Mewtwo Mewtwo Era un hacker No raga è uscito Mewtwo era hacker Mi ha shottato con una spada Negli iron No raga lo sto andando Lo sto andando Lo sto andando Tutti dell'hacker Volava Mewtwo raga Volava È tornato È tornato È tornato Aspetta che gli mettiamo Qualche testa in giro La testa La testa La testa La testa Adesso se io me la metto su Lui in teoria la vede Lui in teoria la vede Cacciare Mewtwo Adesso raga Schermoni tipo hacker Mewtwo No raga aspetta Wait Mewtwo Controllo Hack Sono stato creduto Sono stato creduto Da voi esseri umani Io sono L'essere perfetto Lei non può farmi questa raga Che cosa sta succedendo Chi è lei Hai controllato le hack Dicono Dicono che tu Hai le hack Tu abbia le hack Hai le hack Così Giochiamoci la 1v1 Ma what Per dimostrare Chi è il più forte Vuole fare uno scono No raga Io sto ridendo troppo Per lo scettro del potere Questo è impazzito Raga È impazzito Questo qua Tanto non mi trollo Non mi interessa più raga Ormai finisce con lui Oggi No raga Io sto malissimo Io sto malissimo raga Cioè io ho un collasso Ce la faccio di Ce la faccio di Erobra Vediamo se la vede Di chi ha questa testa Raga Raga Oh Si è messo la testa di Erobra Oddio Con questa testa ho più poteri Ma what the fuck Stai impazziendo raga Io sto malissimo raga Velo giusto Mi sento invincibile Ma facciamo in un ponte Tanto ormai Questo qua mi sa che non ci conosce davvero raga Questo non ci conosce Ok È al centro raga Lui è al centro Ma mi sa che non c'è più nessuno in partita È rimasto solo lui Aspetta raga Andiamo a qualcun altro Raga Mewtwo con Lion C'è Rido raga Rido Rido raga Rido Dov'è Mewtwo Mi sto rubando Raga Sto malissimo Sto male raga Mewtwo scrive Lion in chat raga Faccio fatica a ridere vi giuro Marci come trolly bian Ormai qualcuno l'ha capito Non puoi vincere contro Dove essere perfetto No raga Questo veramente vi giuro Secondo me è ubriaco È un ragazzo che è grande Ed è ubriaco E sta scrivendo cavolate Su cavolate Perché davvero È impossibile Che sia così esaurito Una persona Dov'è Mewtwo? Dov'è Mewtwo? Eccolo qua No Mewtwo dov'è raga? Mewtwo è caduto raga È caduto Mewtwo mi sa No raga Dov'è Mewtwo? Mewtwo raga No no Mewtwo Subito Subito Mewtwo raga È tornato in partita raga È tornato in partita C'è in partita anche lui adesso Avantaggiamolo un botto Avantaggiamolo un botto Avantaggiamolo un botto Vai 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 Avantaggiamolo raga Li facciamo tipo tutto Li diamo tutto Li diamo raga Li do anche la testa Li do C'è una testa per terra C'è una testa per terra Prendila Prendila la testa Prendila la testa La testa La testa La testa La testa Rido raga Rido un botto Non è marci cavolo Lo capite Oddio raga Io sto malissimo Questa è la testa di mio fratello Raga Ok Si è salvato Mewtwo Si è salvato Si è salvato Mewtwo Si è salvato Mettiamo le teste di Erobrade In sopra Solo che non può uscire Tipiamo lì qui Mewtwo Voglio dare l'ultima scena Raga sto male Come state mettere La testa di mio fratello Raga questo manco Lo conosce E scrive stronzate Mewtwo Hai scassato Le minchia Sta mangiando La melopiper Sta cosa Si è buttato giù Mewtwo mi sa Raga No raga C'è Valeria Rido Rido Non se la butto giù Lei sa chi sono raga Ovviamente ti metto un po' di tasti in giro Così lo sai Ragazzi Io spero che il video vi sia piaciuto Mi dite a lasciare un mi piace Ed un commento E ad iscrivervi al canale Se ancora non l'avete fatto E' stato un troll devastante Ciao